Pregalo che ti tocchi, pregalo che ti tocchi, ti darà liberazione. Pregalo che ti tocchi, pregalo che ti tocchi, pregalo che ti tocchi, ti darà liberazione. Noi dobbiamo dare il peso alle parole che cantiamo, perché sennò non ci entrano nel cuore. Queste parole ci devono entrare nel cuore. Non ce ne dobbiamo andare via come se non avessimo fatto niente stasera. Ce ne dobbiamo andare un poco più diversi, un poco come se avessimo incontrato Gesù nella nostra strada adesso stasera. Il peso alle parole qual è? Noi diciamo, pregalo che ti tocchi, che ti darà liberazione. Che vuol dire? Vuol dire che se venite tristi stasera ve ne andate contenti. Se venite con il cuore che vi pesa, ve ne andate leggeri. Avete capito? Sì o no? Ah, e allora gliela dobbiamo dare l'importanza a Gesù che ha o no? Ah, e noi perciò cantiamo chi è che ama? E perché? Perché noi da soli non sappiamo amare. Noi dobbiamo volere bene al fratello che abbiamo accanto come lo vuole bene Gesù. Chi è che salva? Chi è che salva? Chi è che salva? Chi è che salva? Più forte! Chi è che salva? Chi è che vive? Chi è che regna? Chi è che regna? Allora adesso lo possiamo dire proprio qui che sta passando l'uomo di Galilea. Chi è l'uomo di Galilea? Gesù. Chi è? Gesù. Più forte! Gesù! Anna mia come siete rossi! È proprio qui che sta passando l'uomo di Galilea è proprio qui che sta passando l'uomo di Galilea è proprio qui che sta passando l'uomo di Galilea. E' difficile questa canzone? E' difficile sì o no? Allora io voglio sentire un poco più forte, più forte è proprio qui che sta passando. Vai! L'uomo di Galilea è proprio qui che sta passando l'uomo di Galilea. Adesso ognuno si muove dal suo posto senza ammazzare nessuno. E cantiamo però insieme. Pregalo che ti tocchi, vai! Pregalo che ti tocchi, vai! Pregalo che ti tocchi, ti darà... Più forte! Pregalo che ti tocchi, pregalo che ti tocchi, pregalo che ti tocchi, pregalo che ti tocchi, ti darà liberazione. Vai! Gesù è il Signore e passa proprio qui. Vai insieme! Sono voi? E quando passa? Più forte! Viene la tristezza, torna l'allegria! E quando passa tutto si trasforma, torna l'allegria nel mio cuore e nel tuo forte. Forse! Chi è che salva? Chi è che ama? Chi è che ama? Chi è che vive? Chi è che regna? Chi è che regna? Facciamo un applauso a Gesù grande, grande, grande. Ho più avuto a Gesù grande, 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 grande. Ho più avuto a Gesù grande, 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 grande. Ma avete capito che ci si vuole bene chi ti darà... Cosa siamo? Eh! Non mi mambo da con menti per menti! L'havete capito che si vuole bene più di chi? pregalo che ti tocchi, pregalo che ti tocchi, ti darà liberazione, pregalo che ti tocchi, pregalo che ti tocchi. Un amico che mi ama e il suo nome è, è più forte il suo nome è, lui mi ama, lui mi ama, lui mi ama con suo grande amore, lui mi ama più forte, lui mi ama con suo grande amore, bellissimo. ora ognuno dice a chi ha che anche tu hai un amico che ti ama tu prova a dirglielo prima con le parole diglielo tu hai un amico che ti ama e il suo nome è Gesù diglielo non vedo alcuni che non stanno dicendo niente a nessuno più forte ora glielo cantiamo tu hai un amico che ti più forte ti ama non ti abbandona più forte non ti sento il suo nome è più forte lui ti ama lui ti ama questo grande amore lui ti ama lui ti ama questo grande amore ora gli dici tu hai un amico che ti abbraccia ripeti diglielo diglielo al bambino che è a fianco tu hai un amico che ti abbraccia con il suo grande amore lui ti abbraccia lui ti abbraccia con il suo grande amore adesso ti lo devi far sentire l'abbraccio di Gesù perché sennò quello non ci può credere tu hai un amico tu hai un amico che ti abbraccia ti abbraccia non ti abbraccia non ti abbraccia non ti abbraccia Con il suo grande amore Lui si abbraccia Lui si abbraccia Lui si abbraccia Con il suo grande amore Ma scusate ho visto uno o due bambini Che abbracciavano E come ci deve credere Chi sta a fianco a voi che state dicendo la verità Se non gli è riuscito a dare neanche voi Un abbraccio ma scusatemi Adesso andiamo a controllare Non scendere e andiamo a controllare Ma vengo a controllare ma sto scendendo Tu hai un amico che ti abbraccia Ti abbraccia Non ti abbandona E lei è Inizia E non è Gesù E ti abbraccia E ti abbraccia E ti abbraccia Con il suo grande amore Ti abbraccia E ti abbraccia Con il suo grande amore Allora Venite un po' poco più vicini E state un po' troppo lontani Gesù sta passando proprio qui Gesù sta passando proprio qui E quando passa tutto si trasforma Io la tristezza Tornare allegri E una grande amore E dice Dai Dai E adesso Dice Tornare allegri E la mia cuore E nel tuo cuore Gesù sta passando proprio qui Gesù sta passando Ciao E non è Gesù sta passando такую Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.